Proviamo ad alzare pian pianino. Pronto? Proviamo ad alzare Si pian sente, pianino. sì, Perfetto, si sente benissimo. Perfetto. Allora ragazzi, ci siete tutti? Pensavo che la pioggia vi avrebbe fermati, frenati stamattina, e invece no, sono proprio contenta, anche perché poi qui siamo al coperto, di conseguenza. Tu dimmi tu quando siamo pronti, Gracias. Prego. Il tuo prego era molto sarcastico. Ci devono dare il via, perché siamo so. in streaming. Ah, siamo già, ci siamo, Rizzi. Oh, buongiorno, buongiorno e benvenuti a tutti. Salutiamo anche chi ci segue Buongiorno. da casa, in streaming o da qualche ufficio. Buongiorno a tutti. La Corte del Gusto, la Corte del Gusto, qui a Palazzo Morpurgo, nei giardini di Palazzo Morpurgo, dove ieri, ma anche oggi, fino alle 13, poi nel pomeriggio dalle 16:30 fino alle 18, 18:30 e domani stessi orari, si tengono questi show cooking di Daniele Persegani. E di Franca Rizzi. Io sono un po' un'intrusa, una disturbatrice più che altro. No, l'assaggiatrice ufficiale. L'assaggiatrice ufficiale, perché come dico sempre io, qualcuno che faccia il controllo qualità ci vuole, no? Perché altrimenti se dovete rischiare la vita in 100 è meglio che la rischi io, giusto? Quindi assaggio prima io. Se vale la pena poi... Va bene, incominciamo già con il piede giusto. Allora Persegani, in questa bella mattinata di sabato, che cosa facciamo? Un cibo proprio tipicamente invernale, quindi giusto per la giornata di oggi, perché qui a Udine non fa caldissimo, insomma. Allora oggi facciamo un antipasto, un primo e un secondo, Franca. L'antipasto è il tortino di patate e pancetta con la marmellata piccante di pomodoro, quindi una cosa un po' particolare. Buonissima, perché io l'ho assaggiata. Te l'hai già assaggiata. Il risotto con la zucca mantecato al montasio con il crumble di amaretti sopra, e il bollito in salsa di una volta. Come sarà mai la salsa di una volta? Tu lo sai già, perché l'hai già assaggiata in trasmissione, perché comunque noi le ricette che facciamo oggi, che abbiamo fatto ieri, di tutta la giornata, le abbiamo riproposte anche a Casalice, in un omaggio al Friuli, quindi le prime puntate che vedrete da lunedì alle ore 21 a canale 221. E poi replica il giorno dopo, quindi alle 12, noi andiamo in onda alle 21 e alle 12. E alle 12, esatto, le potrete insomma rivedere. Perfetto, naturalmente noi qui ci troviamo, e lo diciamo a beneficio di chi ci guarda naturalmente in streaming, noi siamo qui nell'ambito di Friuli Doc, questa, io ho detto ieri, celebrazione, manifestazione che celebra il prodotto tipico, quindi l'eccellenza friulana, che quest'anno compie 20 anni qui a Udine. È iniziato giovedì con l'inaugurazione, poi serata insomma mangereccia, godereccia, che è poi proseguita ieri, così anche oggi, domani e domenica, fino a domenica. Daniele Persegani farà i suoi show cooking ancora oggi, certo, mattina e pomeriggio, poi domani la giornata sarà dedicata ai dolci preparati da Cristina Lunardini, che comunque verrà a farsi conoscere più tardi. È vero. Incominciamo? Vai, cominciamo dal tortino. Voi avete tutti il libricino con le ricette? Ecco, c'è un'errata corrige per chi non c'era ieri. Il procedimento della torta di patate di Godier che abbiamo fatto ieri e del panformaggio, non c'è quello del panformaggio, cioè è ripetuto 2 volte quello della ricetta della torta di patate di Godier, quindi portate pazienza, c'è stato un errore di copia e incolla da parte della tipografia. Andate a vedere Casalice e vedrete la ricetta del panformaggio, che è molto semplice tra l'altro. Allora, facciamo i tortini. Io ho già imburrato dei pirottini, adesso questi pirottini qua devono essere foderati con delle fette di pancetta. Potete usare la pancetta dolce, la pancetta tesa o anche il bacon se vi piace un po' l'affumicato. Intanto io metto l'olio in una padella, lo facciamo scaldare, salute. Lo facciamo scaldare. Mi ha preso freddo. E che hai fatto poco rumore. Ieri sera sei andata in giro per Udine tutta scoperta. Sì, ha dormito anche col culetto fuori. Quindi è per quello, sì? Tu ne sai qualcosa? Non lo so. No, non lo so. Non puoi dire, non puoi lanciare il sasso e tirare indietro il braccio. Allora, se tu sai è perché hai visto. Ho sentito, dipende. Sentito cosa? Allora c'è un motivo per cui lei dorma col sederino scoperto. Non lo so, sarà caldo probabilmente. Persegani,
Adesso basta, ha ragione lei, non andiamo avanti perché sennò si scoprono certi altarini. Patate Dai. tagliate a dadini, nell'olio bollente. E nell'olio ho messo un rametto di rosmarino. Adesso la Rizzi, che ha le mani asciutte, mi mette il sale e il pepe. Okay. Patate crude, quindi proprio tagliate a dadini piccolini. Aspetta che vengo di qua che così le vedete. Tutto questo aceto qui. La telecamera l'abbiamo messa. Aspetta, che eccole qua. Sì. Le vedete, vero? Perfetto. Tagliate a dadini. Tagliate a dadini. No, volevo la misura del dadino, Rizzi. No, stavo pensando, lei che ha il raffreddore potrebbe venire qui a respirare un po' di questo aceto, perché davvero qui ti apre Altro che anche olio ciò 31. che non serve. Allora dai, vado? Sala, Rizzi, sala. Un po' umido questo sale però, Ma va? Strano, c'è un sole che spacca le pietre. Hanno detto che più tardi arriva il sole, fra un paio d'ore hanno detto che si apre. Sarà meglio perché Esatto. stamattina io ho preso un po' di acqua, insomma. Ecco, le Anche facciamo il pepe. soffriggere, grazie Giovanna. Dai, un po' piccantino, su. E questo aceto negli occhi, non vedo niente, hai capito? E allora... Rizzi. Guarda che sto per piangere. Sto per piangere. Altro che spicciacchiui qua. Ma ascolta, c'è così di patate, aspetta, secondo me ne avrei messo ancora un po' io. No, aspetta un attimo, Rizzi. Aspetta un attimino. Mm. Allora, l'aceto che dice la Rizzi è quello della marmellata di pomodoro, che ovviamente io ho già messo in precedenza, se no non l'avreste vista finita. In realtà più che una marmellata è una salsa che viene fatta da noi, era il ketchup di tanti anni fa, quindi voi avete la ricetta lì della marmellata di pomodoro, che non sono altro che pomodori spaccati in 4, perini, ramati, quelli che avete nell'orto. Lo scalogno, quindi per 1 chilo di pomodori. Perché ti sposti? Non ho capito. Perché mi va su per le... Per 1 chilo di pomodori, mezzo litro di aceto bianco, 600 grammi di zucchero, 2 scalogni e un peperoncino. Peperoncino Sì. mettetene anche magari più di uno. Io ne ho messo 2 che sono lunghi così, quindi perché deve essere un po' piccante. Intanto qua le patate soffriggono. Mettiamo intanto la pancetta nei pirottini, quindi vanno proprio foderati in questo modo. Oh, che bella pancetta. Hai visto? Sì. Bella davvero questa. Così, e poi l'altra metà la facciamo, possiamo anche incrociarla così. Non importa se vanno fuori i bordi, non c'è nessun problema. I Bordi. bordi. Il bordo, che la Rizzi parla così, bordo. No. Lei come direbbe, signora? Il bordo, hai capito? Sei tu che parli male, mica io. Chiedilo ai miei conterranei come dicono. Vabbè, i tuoi conterranei, loro dicono bordo. Bordo, hai capito? Certo. I tuoi conterranei 1, 2, 3, 4, 5, Certo. 6 dicono bordo. Sì, guarda, no comment, Rizzi. Hai capito? Adesso. Sfigati. Ma quale sfigati? Sei l'unico, tu chi sei l'eletto? Va là. Tutti Fioretta Mari, hanno fatto tutti edizione adesso. Sentite, stasera lasciatelo fuori dalla camera per piacere, tanto non ce ne sono altre disponibili. Vado a dormire in macchina. Rizzi, scuoti la patata lì che è meglio, va là. Perché ridete? Se no brucia. Molto bene. Tieni la mescolata, se no ti brucia. C'è Maila che ha... Quanti anni hai Maila? 8, ti prego. Ha 8 anni. Poi dopo gli diventi antipatico, hai capito? È venuta ad abbracciarti prima? Sì. Ah, non è vero, sei anche bugiardo, ha detto di no. Ma c'è un motivo, perché ha capito già. Le bambine, le femmine, sono... Scuoti la patata, Rizzi, che è meglio. My God. Allora, se non ridi... Dammi una cosa, no? Un arnese qua. Allora, una volta che abbiamo foderato questi pirottini qua,
potete farli anche più piccoli. Io vi sconsiglio di fare la teglia grande perché poi in cottura rimane molto più uniforme. Dobbiamo mettere una royale all'interno, quindi la pancetta, le patate e una royale che sono uova intere sbattute con formaggio grattugiato, sale e pepe e prezzemolo tritato, allungate con la panna. Piattino per appoggiare. Cosa c'è, Rizzi? Niente, mi arrangio con la Giovanna io, che fra donne ci capiamo. Vabbè, io vado anche a fare un giro, non è un problema. No, tu continua a lavorare, tu devi lavorare. Vado a mangiare il frico. Vado qua, giro l'angolo, le frittelle di miele e il frico. Vero? Boh. Ce n'è tanta qua, ho paura di fare un po' di... Cosa? Di danni, no, volevo... Così, Franca, guarda, basta che tiri su. Voilà. Vedi che c'ho più polso io? Beh, d'altronde, da quanti anni porta il grembiule? No, facciamoglielo dire perché lui ci tiene. Da quanti anni porta il grembiule? 29, Rizzi, 29, quasi 30. Ecco, quasi 30. Questo è un lavoro di concetto, Si vede? Allora, intanto prendiamo le uova. Grazie, Giovanna. E le mettiamo le rompiamo intere in una ciotola, insomma anche nella ciotola della planetaria, possiamo farlo tranquillamente. Io vado avanti finché ho pancetta, che così almeno poi riusciamo a fare l'assaggino per tutti. Però, no, volevo dirti, se tu vuoi andare avanti con altre cose, lo faccio io quella cosa lì. Riesci? Ma sai, posso provarci. Perché essendo un lavoro di concetto potrei anche essere limitata e quindi infatti quello. Sai, i miei limiti non so se mi consentono di. Allora rompo le uova io, che così non lo che sei facciamo bravissimo a fare quello. Allora dammi la pancetta, grazie. Te la metto qui, guarda. Allora le patate devono rosolare, quindi le lasciamo proprio stare un attimo. Ascolta, ne metto una sola? Sì, fai una sola. Basta una sola? Una sola. Ho visto adesso che hai altri pirottini. Sono già imburrati quelli? Tutti. Posso sono già tutti cambiare? Imburrati. Calcolate più o meno un uovo per pirottino di questa misura. Quindi il pirottino di solito è un entrée che è una porzione, quindi più o meno un uovo a testa. Io adesso ne faccio un po' perché qua insomma le teste sono Questi tante. li lascio qui o posso Puoi anche togliere? spostarli, Franca, se vuoi, non è un problema. Prendiamo, c'era pepe anche nella pancetta, hai visto? Sì. Oggi, secondo me c'hai da fare dopo, Rizzi? Sì. Che cosa? Così, in generale. Ecco qua. Se ci sono delle domande mi raccomando, fatemele, scusatemi se io ogni tanto abbasso lo sguardo, ma del resto. E possibilmente, se potete, le uova toglietele sempre dal frigorifero qualche ora prima. Perché? Perché se le usate fredde di frigo, lo shock termico che poi andrà a succedere quando mettiamo il tortino in forno le fa montare meno. In realtà vedrete che quando toglieremo questi tortini dal forno saranno montati, gonfiati, come se fossero dei soufflé. Qua dentro mettiamo poi un po' di prezzemolo tritato, il parmigiano, la panna, 2 giri di frusta, non montatele le uova, mescolatele e basta. Allora facciamo. Tanto poi gonfieranno da sole. Ecco qua, l'ultima, voilà. Perfetto. Possiamo mettere il parmigiano dentro, un po' di sale. Allora. Ascolta, siccome di pancetta ce n'è ancora, io... fai 2 giri se ce n'è faccio ancora. 2 giri, dai. Benissimo. Teniamo sempre d'occhio le patate. Io ho usato una padella antiaderente, meglio per fare questo lavoro, perché così almeno, essendo la patata cruda che sprigiona ancora amido, non vi si attacca, ma riesce a fare una bella crosticina. Riuscite a vederle, sì, vero? Sì, perfetto, si vedono benissimo.
Oh là. E riuscite a vedere anche la marmellata che bolle. Allora approfittiamo per ringraziare anche l'Istituto Bonaldo Stringer, alberghiero. Abbiamo con noi il professor Antonio Germani con i suoi ragazzi di quinta, insomma ragazzi che vanno in quinta quest'anno di sala, perché lui appunto è il docente e quindi ogni anno ci dà una grandissima mano, saranno proprio questi ragazzi a servirvi. Anche perché le scuole non sono ancora iniziate, no, quindi vero. Grazie anche ai ragazzi che si sono prestati in tempo, insomma, precedentemente scolastico, hanno ancora poche ore di libertà, poi 9 mesi di inferno. Beh, se tutti i professori sono come te, ci credo. Rizzi, potrebbero baciarsi, non ti dico cosa. È meglio che non lo dici. Avere dei docenti che si spendono anche il sabato e la domenica, vero Metra? È vero, ma infatti io non dicevo di lui. Guarda che io ho gli occhi anche dietro in parte. Hai gli occhi anche dietro? Ovunque. Anche i sensori di parcheggio? Pure. Quindi suona? Suona. Che suono hai messo? Jingle bells. Ah, però. Arrivano le renne anche allora. Tutti. Arriva tutto. Oggi ci potrebbe stare Jingle Bells. Appunto. Allora aggiungo la panna e manca il prezzemolo tritato. Poi mettiamo una cucchiaiata di patate dentro ogni pirottino e completiamo con questa Royale. Con un mestolo ovviamente. Ecco, giusto il tempo di sciogliere il formaggio grattugiato. Questa la rimettiamo in frigorifero. E prendo anche il prezzemolo. A me il prezzemolo piace sempre tritato grosso, quindi do proprio, perché sì, perché si sente di più il sapore per quanto mi riguarda, cioè lo preferisco. Aspetta che ne prendiamo. Potevi però mondarmi il prezzemolo prima, Rizzi, intanto che eri qua. Non è mondato, che peccato. Ti tocca anche lavorare oggi. Mi tocca anche mondarmi il prezzemolo, non lo so. Potevi far da comì. Ma secondo te che mestiere faccio io? Non lo so, non so più. Con quella faccia da sparviero, come diceva Georges Moustaki. I baffetti da sparviero. Baffetti, sì. Allora, prezzemolo, lo teniamo bello stretto così. Bene, l'abbiamo sfruttato tutto. Tutto, Rizzi? Tutto, fino in fondo. Allora, già che sei lì col cucchiaio, comincia a mettere anche i dadini di patate, guarda. Va bene. Proprio anche un pochino, ecco, così. Ah, lascio anche il Basta grassetto. così. Basta così. Allora, cottura dei tortini, forno 170 gradi, non superate quando avete le uova, non bisognerebbe superare in realtà i 160 gradi, perché succede poi che l'uovo scurisce e tende a cuocere male. Invece, lasciandolo ai 160 gradi, cuoce e la doratura viene proprio solo nell'ultima parte della cottura. Quindi quando avete delle torte salate come la quiche Lorraine, come le altre torte che hanno comunque questa base di uovo, formaggio e panna, non superate quella temperatura lì, vi consiglio. Mi dica, signora. Ripeto la domanda che così rispondiamo a tutti. La signora mi chiede, io ho problemi a capire sempre le cotture, ventilato o statico? Allora, io preferisco il ventilato semplicemente perché la cottura è più uniforme. Dipende poi anche dal forno, ogni forno ha una resa diversa, questo lo sapete, il vostro forno ci avete fatto la mano voi, quindi lo sapete. Io vi consiglio anche un'altra cosa, l'ho detto ieri ma lo ripeto volentieri, quando avete delle cotture in forno scegliete 20 o 30 gradi in più di temperatura di quella che in realtà vi serve e quando andate a mettere l'alimento dentro abbassate il forno, semplicemente perché un forno di casa è meno potente rispetto a uno del nostro professionale, quindi ci mette magari un attimino di più a risalire la temperatura, così voi avete
il forno subito a temperatura e quindi si riducono anche i tempi di cottura, perché a volte dicono ma 30 minuti di cottura, voi andate a vedere e in realtà qualche minuto manca ancora, quel minuto lì è quello che ci ha messo il forno a riportare tutto in temperatura quando voi avete messo dentro le teglie, soprattutto se sono più di una. Ci sei, Rizzi? Quasi, ne sto mettendo intanto poche, sì. Perché poi se non dovessero bastare... Sì, c'è ancora una teglia per quello. Sì. Poi mettiamo... dopo quelle che avanzano le ridistribuiamo. Esatto. Hai bisogno di fare altro, tu? No, nel senso che magari io vado avanti con una cosa e questa la fa Giovanna? No? Va bene così. Stai lì, che va bene lì. Sto qui, sì, non ti preoccupare. Allora, sulla marmellata mi sono spiegato bene prima? No? Allora la ripeto. Voi avete una dose lì che va, insomma io ne faccio perché questa qua è una cosa che può durare, la mettete nei vasetti, la chiudete, se la mettete nei vasetti bollenti, chiudendoli e girando il coperchio, dura anche tanto tempo. Per ogni chilo di pomodori, mezzo litro di aceto, 600 grammi di zucchero, uno scalogno, un paio di scalogni, dipende se sono grossi o piccoli, e peperoncino, a piacere quello, qualche grano di sale. Mettete tutto a pezzi grossi, non importa, tutto insieme a freddo, quindi zucchero, aceto, pomodoro, tutto a freddo e portate a bollore. State attenti, non mettetelo in una teglia pentola troppo bassa, perché come vedete qua attorno, in un primo momento quando i pomodori cominciano a bollire, fanno tanta schiuma, tende a aumentare, a scappare. Io ne ho fatto un po' qua perché siete ovviamente in tanti e mi piace che tutti abbiate un assaggio, e la fate cuocere. Tutto così, li lavate, li tagliate, li spaccate in quattro, li buttate dentro. Poi, una volta che la marmellata avrà raggiunto la consistenza, la salsa, una consistenza insomma che comincia a velare il cucchiaio, frulliamo tutto, buccia semi compresi. Si può usare anche lo zucchero di canna, attenzione che il potere edulcorante dello zucchero di canna è inferiore allo zucchero di barbabietola, quindi otterrete una salsa un pochino meno dolce. Lo zucchero di canna però densifica di più rispetto allo zucchero di barbabietola, quindi provate, potete fare metà e metà. Non usate uno zucchero di canna grezzo, cioè quello che sa di liquirizia, perché coi pomodori molto d'accordo non ci va. Che silenzio, ragazzi. Hai capito? Avessimo delle classi così, saremmo a cavallo. Perfetto. Sì. Dipende dall'acqua dei pomodori. Più i pomodori sono acquosi, più dovete farla cuocere. Infatti ho detto, quando comincia a velare il cucchiaio, adesso non ancora, potete spegnerla e frullarla. Potete anche, se non vi soddisfa la consistenza dopo, rimetterla a fuoco una volta che l'avete già frullata. State attenti, però mettete sempre, se avete i fornelli con la fiamma, anche se avete le padelle o le pentole col fondo alto, mettete sempre una piastra, spargifiamma, perché essendo già frullata, tutte le parti gelificanti che contiene anche la buccia del pomodoro tendono ad attaccare sul fondo della pentola. Adesso no ancora, quindi regolatevi in quel modo, però non deve essere dura come la marmellata, è più una salsa densa, diciamo, che una marmellata, però viene chiamata comunque marmellata. Ci sei, Rizzi? Sì. Possiamo mettere la Royale allora. Benissimo, così allora riportiamo qua le cose. Voi spostate? Guarda, prendiamo il cucchiaione e mettiamo un po' di uovo così dentro, Magari non ne abbiamo per tutti, ma qualche uovo di là ce l'abbiamo ancora da rompere, quindi facciamo la svelta a farne ancora di Royale, così riempiamo tutto. Pensi che non possa bastare questa? Un pochino scarsciota. Un mestolino, sì, state sotto praticamente di 1,5 dita dal bordo bordo del pirottino. Perfetto. Se no qua la Fioretta Mari della Carnia.
Per chi non lo sapesse, Fiore della Tamare. bassa, semmai. Della no, sei te. Sì, ma sono più della... No, perché esiste anche la bassa friulana. Ah, esiste anche la bassa Sì, friulana. C'è l'alto, medio, Friuli. Perché da me la bassa anche da me c'è la bassa, è dove abito io, insomma, che è la parte del Po. Ma tu sei della bassa. Io sono della bassa, sì. Bassa. Abbiamo la fabbrica della nebbia. Ne volete un po' di nebbia? Ve la mandiamo, eh? No, viene anche qua la nebbia, non ti preoccupare. Ma io qua non mi è mai capitato, ma quando mai vieni qua tu? Scusa, Beh, insomma, in che stagione vieni? Sono stato anche un nella anno. Nella stagione delle qua. nebbie? Ah, sei stato a fare il militare? Ma erano altri tempi quelli, Ah, non c'era la nebbia. Beh, ma scusa, vai a Milano c'è adesso. Crisi adesso, non c'è più neanche la nebbia. Adesso vai a Milano. Quante volte magari gli aerei non atterrano a Roma perché a Roma c'è la nebbia e a Milano non c'è? Guarda che è vero, tu ne sai qualcosa, Anche a me è successo. Infatti quando ho sentito dire dal pilota, dal capitano, non atterriamo a Fiumicino che c'è la nebbia, ho detto, ma lasciale la nebbia a Fiumicino. C'era vero, c'era la nebbia, è durata 10 minuti, quel tanto giusto sì, però intanto che è servito a rompere... Ha fatto ritardare tutto, no? Vedi che avevo ragione, Rizzi, come sempre. Vabbè, questo è il tuo settore, io non posso contraddirti più di tanto. Più di tanto, però. Quando lo faccio è perché voglio dire romperti le scatole, no? Ma ti viene ed è palese, no? Questa ma cosa. Ti viene d'un bene che guarda, te non hai idea. Dai, rompiamo altre uova? Sì, un'altra quindicina di uova, 15-20 uova ci vogliono. Beh, ma noi li lasciamo qua, non è un problema. Sì, anche perché questi in 20 minuti sono cotti. Non sono qui nel frigo? No, sono di là in stanza di là, però in 20 minuti sono cotti. Quindi li spostiamo un attimo. Non vuoi metterli intanto in forno questi? Dici? È già ora? Non lo so, dimmi tu. Dai. Sei tu lo chef, il capo, giusto? Apra, Rizzi. Beh, in questo caso sì, non puoi dire di no. Ah, ma questo non lo fai? Rimangono così sbordate? Rimangono così perché così secca un attimino. Perché non me lo ricordo? Questa qui seccherata al punto che sarà proprio buona da assaggiare. Allora, dai. Apriamo l'altro, va là. Ma se lo sapevo lo cacciavo dentro meglio, no? Cercate di metterlo a metà del forno, di modo che non sia né troppo in alto né troppo in basso. Se avete un forno particolarmente asciutto o secco, chi ha il forno a gas ancora, sulla base del forno mettete una teglia rovesciata, di modo che faccia un pochino da schermo al calore che viene solo da sotto. Però non so quanti di voi abbiano ancora il forno a gas, di solito adesso non si ha tutti il forno elettrico, tutti tendono a fare il forno elettrico. Allora, intanto avete visto qua c'è una bella pentola che bolle con dentro una gallina, un pezzo di cappello del prete e una salame da pentola. Un cotechino. L'hai tolto? Cotechino. Questo qua è un cotechino. Alzalo. Secondo voi che cos'è? È un salame, lui è un salame. Ma questo qui è un cotechino. Ma i vostri cotechini, è vero, sono delle sberle così. Quello è un cotechino. No, ascolta. Questo qua c'è crisi anche nei cotechini adesso. No, qua in Friuli si fanno da sempre così. Quello che hai mangiato l'altra sera a casa mia, che cos'era secondo te? Sulla fetta della polenta. Io un salame da cotta era per me. Ah, tu le chiami salame da cotta. Quello per noi è il cotechino. Sì, è vero, è tutto grosso da voi in Emilia, hai ragione. La grana era il cotechino, perché per noi il cotechino si insacca così. Grazie. Da voi si insacca così, una palla. Infatti. Sono dei salamotti così, Rizzi, vengono legati. Sì, ma lo so, l'ho cotto anche a casa mia, poi l'ho comprato. Grazie, e poi invece ne ho provato una volta uno che arrivava da Cremona, che poi è a 2 passi da voi, ma era una roba che cuoceva per non so quante ore, 4-5 una roba ore. Immensa, una cosa così. C'è una signora di Pizzighettone là in giro, eccola lì. Come sono i cotechini da noi? Buoni, sicuramente. No, da questo punto intendevo. di vista nulla da dire, anzi. Musetti, ma Musetti in friulano, in italiano è cotechino. Non ha niente a che fare con il vostro cotechino, però per noi il musette è il cotechino, o sbaglio, perché qualche friulano qui ci sarà. Ecco. Va bene, ma chi ha detto che il vostro è cotechino e il nostro non lo è?
O è invece il nostro? Può darsi che il nostro sia cotechino e il vostro sia un'altra roba. Ma chi è più maiale da me a te? Tu! Allora ho ragione io, allora ho ragione io, scusami, Mamma mia, chi lo sa? Anni di suini. Rizzi. Allora, quasi 30 anni di grembiule? E 20 che di fai il porcino. maiale da quanti anni? Insomma, anche lì ti difendi bene, dai. mi ha cominciato presto, anche lì, Non lo so, io non c'ero, non ti conoscevo ancora, quindi non posso dire che è vero. Non è che adesso posso anche confermare. No, per me era un rito quando si uccideva il maiale, sai, sono cose un po' che adesso i bambini si tendono a non far vedere, no? Io facevo fuoco. Me lo ricordo. Tu facevi il fuoco. Figo, se facevo fuoco. Perché pensavo già al fegato con la rete. Mamma mia. Al fegato con la rete, sì. Che sarebbe da noi il sanguinaccio? No, sanguinaccio no, quello si fa col sangue, è un'altra cosa. Da noi il fegato si fa con la cipolla. No, allora, anche da noi. Però il fegato, insomma, le frattaglie erano le prime cose che si mangiavano perché erano quelle che non potevano stare tanto, no? Quindi il fegato veniva avvolto nella rete di maiale, che è la parte che... Il peritoneo. Il grasso, sì, esatto. Una cosa buonissima, tra l'altro. Che spettacolo. E l'alloro? No, noi ci mettevamo sempre un pochino in di burro. In Emilia solo grasso, esatto, quindi ci vuole anche il burro. Figurati. Se no è asciutto. Figurati se manca il burro. Se no è asciutto poi il fegato. Roba Rizzi, mettimi un po' di parmigiano, va là per piacere. No. Dammi qua. E un po' di sale e un po' di pepe anche. No, il pepe no, per carità. Ma no, lascia che faccia io, che ho le mani asciutte, tu le hai bagnate, vedi adesso stai anche curando lì. Vabbè, niente, quindi il bollito. Sapete la differenza per fare un buon brodo e un buon bollito, vero? Qual è? Raga, dilla lo stesso. No. Ancora adesso interroghiamo. Ancora? No, basta. Brava, esatto. Il buon brodo si fa a acqua. Il buon bollito a acqua calda. Solo gli aromi vanno messi dall'inizio, quindi il sedano, la carota, la cipolla. Io metto anche qualche chiodo di garofano, 2, non tanti, nella cipolla. Perfetto. Così finiamo anche le altre. Forse ne ho messo un po' troppo. Ma va ancora la panna anche, Franca. Ok, va bene. Vado di sale, perché vai. sennò tu fai tutto troppo dolce. Basta, Rizzi. Se no gli No, hanno no, le no. ipertensioni Adesso oggi ci che si metti la arrampicano su panna. per le colonne qua. Mi ha detto lui di mettere il No, pepe. il pepe nato ho detto. Ormai. Ragazzi, io non rispondo. Ormai non si può mica buttare via, No, vabbè. Per fortuna ne ha messo poco. Pochissimo, non lo sentirete neanche. Poi sfido io. Rizzi, secondo me, Dimmi. fortuna che c'è Secondo la te? farmacia qua vicino. Ma va, quale farmacia? Cosa vuoi Grazie. che ti faccia il pepe? Al massimo ti fa venire qualche voglia in più. Ma che male c'è? Il peperoncino al limite. Ma anche il pepe non ti preoccupare. Ah sì, ti fa quell'effetto lì. Ma so anch'io che c'è dei pepini adesso, a casa da Rizzi che sono alti così. Guarda, non commento che è meglio. Vi faccio ancora vedere, guardate. È perfetto questo. Cosa faccio? Metto qua Visto dentro? che comincia a velare il cucchiaio, comincia a scendere in un modo diverso, però noi l'abbiamo messa su gira la ruota, compro la E. Che ore erano, Giovanna? 9:30? Perfetto. Adesso sono le 11:30, mezzogiorno? Ecco, quindi avete visto il tempo che ci vuole. Noi abbiamo usato un pomodoro ramato, classico pomodoro ramato. Intanto che il bollito... Sì. Potete anche scaldarla, basta mettere il vasetto senza coperchio nel microonde poco tempo, oppure mettere il vasetto un attimo a bagnomaria o nel brodo, e poi lo tirate su e lo servite direttamente in tavola. È buona anche fredda, comunque è buona anche con i formaggi. Voi qua che avete degli formaggi spettacolari, anche molto stagionati, va benissimo anche con quelli. Facciamo la salsa del bollito di una volta, prima di mettere sul risotto, che poi quello quando è pronto bisogna mangiarlo, no? Allora, prendiamo il tegame, questo, eccolo qua. Dentro mettiamo l'olio. Questa era una salsa che la mia nonna faceva quando avanzava il bollito, non per il bollito fresco, poi dopo era buona che si mangiavano delle miche di pane. Fatta con
l'olio, non il burro questa volta, hai visto? Stranamente. Stranamente, stranamente. Qualche spicchio di aglio schiacciato, solo schiacciato però, non tritato, ovviamente sbucciato, perché a me l'aglio con la buccia, se non è di provenienza del vostro orto, insomma ci sono sempre delle polverine sopra che sono antigermoglianti, è meglio non usarle per quanto mi riguarda. Poi c'è chi mette anche la camicia di un aglio, e prendete l'aglio italiano, per favore, non prendete l'aglio cinese. Ce l'abbiamo anche noi. Ecco, io ho quello di Monticelli, che è un IGP, che fra l'altro abbiamo fatto da poco la festa, Rizzi, settimana scorsa. Lo so. Tra aglio e scalogno c'erano i vampiri, telefonavano dalla Transilvania. Ma cos'è che stanno facendo di là? Perché c'era parecchio comunque profumo nell'aria, no? Di scalogni e di cipolle. Hai visto? Ma quando si impegna la Rizzi, brava. No, non sempre. Devo dire che no, forse ho esagerato in un po'. No, lascia. Lascio lo stesso? Lasciala, sì, non c'è problema. No, volevo dire che si vede che è da 30 anni che porti il grembiule. Quante uova avevi detto che servivano ancora? 15. Vedi? E sono state perfette, Ma 15 uova. Ma guarda, ogni tanto bisogna anche fargli un complimento, perché altrimenti... Aspetta che pulisco. Ogni tanto. Non sbagliarti, Ogni tanto, sì. Allora l'aglio va fatto soffriggere bene nell'olio, poi lo togliamo, quindi facciamo dorare bene l'aglio prima. Ma chi sei che mi chiama adesso? Aspetta, devo mettere in silenzioso il telefono. Lo spengo, Ah, è il tuo? Sì. No, ma rispondi, dai. No. Dai, rispondi. No, era mio figlio, che sa che non mi deve chiamare e mi chiama. Ha bisogno, ma vabbè, dai ragazzi, è abbastanza grande, Allora, doriamo bene l'aglio. Io qua di fianco ho già le cipolle e le acciughe. Che buone. Si sa mai che ce ne sia qualcuna che non vada bene. E il concentrato che prendo subito in frigorifero. Quindi il concentrato di pomodoro. Una volta che l'aglio è pronto, aspetta che questa la mettiamo, eccolo qua, la mettiamo qua e qua ci tolgo l'aglio. Deve proprio essere bello. Sentite il profumo, arriva? Bene. Deve essere bello dorato. Abbiamo la piastra che pende un po', c'è tutto l'olio di là. Va bene, lo possiamo togliere. Aggiungiamo. Allora, cosa aggiungi adesso? Le acciughe? Le acciughe. Va bene, intanto io ricordo a chi ci sta guardando in streaming, naturalmente, che voi state seguendo lo show cooking di Daniele Persegane nell'ambito di Friuli Doc, appunto. Show cooking che prevede appunto la preparazione di alcune ricette, 3 la mattina e 3 il pomeriggio, perché ci sarà anche il pomeriggio dalle 16:30 e poi domani invece sempre qui, sempre nella Corte del Gusto di Palazzo Morpurgo, ci sarà l'appuntamento con Cristina Lunardini e sarà anzi 2 appuntamenti mattina e pomeriggio, una giornata dedicata ai dolci, e quindi, ma la conosceremo più tardi Cristina, perché ha detto che intorno a mezzogiorno arriva a Udine e quindi le ho detto di venire qua proprio per farsi conoscere, per presentarsi. Come stanno belli gonfi. Hai visto? E devono ancora cuocere, sì. Devono ancora cuocere, Occhio quindi... che quello, ecco. Perfetto. Benissimo. Allora, qua io ho messo, avete visto, 3 bei cucchiai di acciughe. Ovvio che sto calcolando in base anche alle persone. Se io avessi tritato l'aglio, Franca, e avessi lasciato solo le acciughe così, ma tante, e l'avrei, scusate la saliva, e avrei fatto sciogliere le acciughe nell'olio, avrei fatto il gueusafer. Il gueusafer? Il gueusafer. Che cos'è? Quello che calguse? Esatto, però il gueusafer è la limatura. Ah, ho capito. Perché poi alla fine sembra proprio dello stesso colore della limatura. Ho aggiunto i capperi e adesso aggiungiamo anche il concentrato. Aspetta che i capperi ce li mettiamo tutti. Concentrato di pomodoro.
e vado a diluire il tutto con il brodo. Quindi abbassiamo un attimo il fuoco. Avete visto 2 bei cucchiaioni di concentrato, Prendiamo un mestolo e andiamo a diluire direttamente con il brodo. Perfetto. Allora, io adesso, quando ve lo farò assaggiare, prenderò il bollito fresco e la metteremo proprio un goccino sul bollito fresco. È una salsa davvero buona, piove. È tornato a piovere, è ora di bollito. Appunto. E però, se avete del bollito che è avanzato, lo tagliate a fette da freddo, fate questa salsa, ce la mettete sopra, in una pirofila, in una teglia, sopra mettete un po' di pane grattugiato e lo infornate col grill. Rizzi, una mica di pane così e te hai già mangiato. Vado a mettere ancora un goccino di brodo per diluire. Perfetto. Non mettiamo sale e neanche il pepe. Ah no? No, perché comunque le acciughe fanno la sua parte, i capperi anche, quindi poi l'assaggerò prima di farvela sentire a voi, ma dovrebbe già essere a posto così. Se la volete un pochino anche sul dolce, come le altre salse, basta che aggiungiate un po' di zucchero e che utilizziate invece dei capperi sotto sale, i capperi sotto aceto. Allora ha quell'agrodolce lì, però lì de gustibus. Questo è proprio quello The Original che ricorda è buona, la mia infanzia. Te l'avevi già assaggiata questa? Sì. Non mi ricordo. Sì? Sì. L'avevamo fatta, vero? L'avevi fatta, sì. Senti, queste patate qui a cosa servono? Niente, erano di scorta, semmai non bastavano le altre. Va bene. Perfetto, e questa la lasciamo praticamente scaldare un attimo e è pronta. Ancora un goccino di brodo. Prima di passare al risotto, perché poi il risotto comunque abbiamo un attimino di tempo morto, ma intanto faremo assaggiare il tortino, frulliamo la marmellata che è arrivata, è pronta. Qua lasciamo... Anche quella è molto buona, l'ho assaggiata l'altro giorno, è davvero buona. Quindi mi porto qua, stacchiamo questo, col mestolo la facciamo magari in 2 volte. Attenta Franca a non sporcarti perché magari schizza un attimino. Schizza. Anzi, fammi un favore, me la tieni mescolata un attimo, l'ho abbassato, Tiene, vero, il caldo? Sì, mi sembra quello. Beh, penso di sì, E si ruppe. Speriamo di no. No, dai. Neanche tanto per il frullatore, per la salsa. Perfetto. No, anche perché rifarla. Bisogna aspettare un attimino. Perfetto. Questa la mettiamo in un altro pentolino. Rizzi, sei te che fai il temporale? È l'umidità. Ah, è l'umidità. Frulliamo anche l'altra. Che gracchia, fa grattare un po'. Avete visto che io proprio ho lasciato gli scalogni interi e il pomodoro solo proprio, addirittura qualche piccolo l'ho tagliato a metà. Allora, sto temporale qua. Perfetto. Buongiorno, Chiudiamo un attimo. Chi non muore si rivede. Questa operazione qua la potete fare tranquillamente anche se avete un frullatore immersione, la fate direttamente nella pentola. Se non volete i semini, una volta passata la passate allo chinois, cioè al cornetto quello sottile. Io ce li lascio, nel senso che non mi danno fastidio, sono tutti frullati. Perfetto. Das ist geöffnet. Was? È chiuso qui, cioè è spento. No, Non vedo una mazza. Da vicino non vedo niente. Adesso mi spiego tante cose, Rizzi. Cioè veramente. Che spettacolo. Facciamo l'ultima frullata, anche perché il tortino, le prime 2 teglie che abbiamo messo, abbiamo ancora 4 minuti di cottura. Avete visto, 20 minuti passano velocemente,
E ovviamente io il forno l'ho tenuto un po' più alto, per il motivo... Ma secondo me l'hai acceso tu adesso. Di cui sopra... No! No! Era sul... No, era sul 4. Ti ho fatto vedere che era acceso. Ah, ok. Che pazienza che ci vuole. Io spero che Casalice cambino un po' format, perché sennò se mi diventi vecchia che non ti ricordi hai capito? le cose. Quindi ti cambino la conduttrice. Tu vuoi che cambino la conduttrice? Magari cambio io. Vai con un'altra, vai con la Ela. Vado con la Ela. Con la Ela, così, con lei di battute su latterie e cose del genere ne avresti a volontà da fare. Sì, ma lei mi picchia, perché lei però. è molto più dotata. È solo che lei reagisce, sappilo. Solo che lei reagisce. Anche perché Mattia qualche scappellotto lo prende. Sì, ma Mattia non è come sei tu. No, appena Mattia un po'. è un ragazzo gentile, Sì, educato, certo, sì, ed è sempre molto cortese sì, con sì, lei. Guarda, certo. Con te? Anche con me. Mattia è sempre stato gentile. Certo, perché non ti conosce fino in fondo. Guarda. Sei tu che sei gentile. un despota alle volte. Beh no, magari despota proprio no. Però sei... Diciamo che reagisco alle provocazioni, No, Rizzi. guarda, Ti vedrai bene però fare la cucina della terza età. Con un cuochino magari âgé, ritorna il tuo fagiolone, che non ti diceva mai niente. No, me ne diceva anche Fagioli. Te le diceva anche lui? Sì, me le diceva anche lui, ma mica come te. Abbassa, Rizzi, che sennò Ho sputata. abbassato, smettila. Ah, i muffins, quelli che stanno bruciando in forno. Non stanno bruciando, solo 4 minuti e sono pronti. Allora, adesso non può se dire vi apro che il forno, ormai... li vedete, guardate come sono gonfi. Hai capito? Che meraviglia. Vedi? Che tu sai gonfiare bene le cose. È un lavoro che dovresti saper fare bene anche tu, però. Tu non ti preoccupare che io me la cavo molto bene. Ah sì? Certo. Non ho mai visto niente. Bene, per forza. No, tu non puoi sapere, assolutamente. Chiederò allora. Chiedi. A chi sa. Certo, beh, chiaro. Allora, io l'ho rimessa su, la sto solo tenendo in caldo, non la sto più cuocendo la salsa. Aspetta che abbasso anche qua perché sennò... Ma quanto devo girare qui la minestra? Basta, è già sciolta. Ma scusa, ma hai messo qui a girare sta roba qua? Dimmi basta, no? No, vabbè, ma tanto eri lì che ma hai lasciato lì a fare, va bene. Intanto io preparo la base, le basi per il risotto, perché dato le teste mi sa che devo dividerlo in due. Va bene. Ecco qua, allora, cipolla tritata. Quindi prendiamo la cipolla. Sono sempre io? Cosa, Rizzi? Che gracchio? Gliel'ho servita sul vassoio adesso. Mentre la dicevo mi rendevo conto. Aspetta che ho il filo. Grazie. Aspetta un attimo. Cosa è successo? Sei tu? È il mio? Aspetta un attimo. Ma io se parlo così mi sentite? Sì, ma non quelli che sono in streaming non ti sentono. Ah, è vero, quelli che sono in streaming. Mettiti a fare i gesti come per i sordomuti. Tu li sai fare, io no. Tu lo dici a me, ma in realtà tu sei capace di farli. Sì, vabbè, però se io lavoro... Mi spiace. O triti la cipolla o parli coi gesti. Infatti. Mi spiace di fare casino coi microfoni. No, purtroppo è il tempo che in effetti disturba, no? Purtroppo sì, l'umidità fa anche questo. Allora, adesso tu stai tritando Allora, io sto tritando la cipolla cipolla per fare il risotto. Devo mettere qualcosa sul fuoco? Magari ne tolgo una e metto quella della salsa? Possiamo spostare la salsa. Quella là. Che tanto adesso sono pronti, quindi... E questo? Sì, ci vuole. No, questi qua ci vogliono tutte e due, Franca. Quindi possiamo spostare il brodo e la salsa. Il brodo magari lo mettiamo là nell'angolo. Va bene. Lasciamo tutto dentro. Allora, questa Perfetto, salsa... mezzogiorno, Quindi adesso il primo saggino arriva. Allora, questo... Ce la fai, Franca? Perché ma no, però questo ti serve qua. No, beh, ma non importa, poi dopo devi fare lo vado a prendere dopo, così almeno il soffritto lo facciamo. Poi me lo riporto lì, perfetto.
Allora, io per fare comunque il risotto di solito non metto tanta cipolla, però ovviamente la divido in due pentole grandi. Ci metti anche l'olio, Franca, per favore, sotto. Allora, io metto l'olio all'inizio e il burro alla fine. Non si può mantecare il risotto con l'olio. E qua credo che anche la Rizzi sia d'accordo, vero? Assolutamente. Abbiamo avuto tante volte occasione di dirlo questo. Perfetto, anche la salsa si può togliere questa, se vuoi. Così utilizziamo questi due, Franca. Guarda, spostiamo questa e la mettiamo qua. Ne mettiamo uno qua e uno qua. Ah, quindi questo è quello in mezzo, che questo è quello in mezzo, va così. Okay, questo è quello fuori e va così. A posto? A posto. Così poi ho il posto per il brodo di fianco. Va bene. Olio d'oliva. In tutte e due. Magari ne facciamo partire prima una e poi l'altra, di modo che anche il risotto non viene cotto tutto insieme, vero? Certo. Cipolla a soffriggere da una parte e dall'altra, basta così. Questa qua non mi serve perché ce n'è, cipolle molto grandi ce n'è tanta, quindi non ci serve. Puliamo il tagliere e togliamo anche i tortini, Franca, che così benissimo. Almeno questi glieli facciamo assaggiare. Naturalmente gli altri li lasciamo ancora dentro, sì, giusto? sì, le prime due teglie sono pronte. Allora ci servono però dammene due, che così sono più sicura di non... E io tolgo questi. Wow, che meraviglia! Eccoli qua. Guardate, quindi quando qua li servite devono essere qua? certo, quando li servite devono essere belli gonfi così. Fantastici. Adesso procediamo con l'assaggio intanto che si scalda l'olio e la cipolla. È molto semplice, aspettiamo proprio un secondo. È molto semplice. Aspetta che lo cambiamo, facciamo così. Mettiamo questo sopra. Sopra? Sì, sì. Ah, lo appoggi direttamente così. sopra. Così sono anche più in alto. Semplicissimo toglierli, avete visto? Si girano e lo stampino è pulito. Bene, allora, piattini e via. Perché qua si parte con gli assaggi. Ah, sono quelli lì? Bene. E un cucchiaio di salsa. Magari la salsa, per cortesia, mettetemela di fianco perché magari andrebbe che è proprio questa? meno. No, questa è il bolletto. È la marmellata. Ah, eccola là. È già là. C'è qua il cucchiaio, È qua. Ne abbiamo qua, Franca. Allora, io non so se si vede dentro. Cerco di farvelo... Ah no, posso rimanere qua. Vedete com'è gonfiato? Come è soufflé dentro? Non montando l'uovo. Allora, cominciamo. Perfetto. Allora, ci vuole qualcuno con la salsa da questa parte, ragazzi. Allora, spostiamo questa, qualcuno con la salsa qua in modo da... E poi i ragazzi pronti a servire. Se avete delle domande, intanto che noi facciamo questo lavoro di altissimo concetto, fatemele, che riesco a rispondervi tranquillamente. Quale forchetta? Sulla... Sì. Sul soufflé, sì. Tanto mescoliamo anche la cipolla, se no... Le forchette. Ecco qua. Adesso poi magari lascio te e Giovanna fare questo lavoro, io vi abbandono e vado a fare il risotto. A fare il risotto,
tanto vi lascio in buone mani. Ma altro che, poi qui vicino a me c'è anche il professor Germani. Appunto, per quello intendevo ben lui in buone mani, non te. Sei il solito, guarda, antipatico. No, solidarietà prima di tutto maschile, poi anche da collega. Dai. Se no qua, tra un po'... Allora, la cipolla sta soffriggendo, metto il riso, scusatemi solo un attimo che prendo il pacchettino del riso. Un assaggino di riso. Perfetto. Qua aspettiamo ancora un attimo perché va più lentamente, voglio che vada più lentamente, così do modo di dare le cotture diverse, perché a me il riso scotto è una cosa che non mi piace, ma proprio... Grazie. Mi dà fastidio. Vialone nano preferisco sempre per i risi, o per i risotti, vialone nano o carnaroli per quanto mi riguarda. Se poi avete dell'arborio potete utilizzare anche l'arborio. Ah, uno senza salsa per la bimba. Sì, sai, non ho unghie, quindi... Chi è che l'ha già assaggiato? Le piace, signora? Meno male. Buona anche la salsa, bene. Quella è versatile, la potete utilizzare in tanti modi. Io l'ho fatta così oggi, però... Ah. Sì. Ma perché mi gratta così tanto? Cosa? Ah, perché ha preso acqua al mixer? A posto siamo. Che spettacolo. No, mica tanto. Potevate dargli del vino, che era meglio, no? Sfumo col vino bianco. Ci vuole un phon allora per asciugarlo. Guarda che ti porto il sole, Rizzi, guarda. Me lo porti tu, chissà perché. Allora, un pezzo te l'ho portato io dall'Emilia l'altro giorno, chissà se è già arrivata la Lunardini, così un altro pezzo lo porta lei dalla Romagna. Ma mi riprendo il brodo. Chi può dirlo? Può darsi, ha detto che arrivava verso mezzogiorno, ma se ha trovato brutto tempo. Possibile, eh? Mi ha chiamato verso le 9:30 stamattina. E comincio a mettere il brodo. Insieme ai primi 3 mestoli di brodo metto anche la zucca che ho precedentemente cotto in forno. Adesso abbassiamo un attimino. Perfetto. Quindi mettiamo il brodo. Ne abbiamo ancora una teglia in forno, non ve lo dimenticate. Peccato che a casa in streaming non si sentono i profumi, Rizzi? È vero. Perché ci sono tutti, Ma prossimamente ci industrieremo per far arrivare i profumi anche a casa. Ah sì. Se si può, sì. Tanto mi sentite, vero, anche se parlo così io? Oh, là. Però in internet mi sentono lo stesso? Benissimo. Allora la lascio così a pezzi perché poi durante la cottura del riso e la mantecatura si scioglierà lo stesso. Ecco qua. Sì, messa in forno. Anche lì dipende, di solito una mezz'oretta la zucca è pronta. Poi io aggiungo sempre il brodo poco per volta. Aspetta che tiro su di un'ottava, se no adesso. Il brodo nel risotto io lo aggiungo poco per volta, mai tutto insieme. Ci sono tante scuole di pensiero però riguardo questo. C'è chi lo mette subito tutto e poi non gira più il riso, chi mette il brodo poco per volta ma non gira il riso. Io invece metto il brodo poco per volta e il riso continuo a girarlo, mi piace di più. Però anche qua ci sono diverse scuole di pensiero,
dal Piemonte a Mantova, a Verona, insomma, a me piace di più così. Cominciamo a mettere il riso anche da questa parte. Perfetto. Lo tostiamo per bene. E comunque un risotto ci vogliono 20 minuti, abbondanti, Possibilmente in un tegame come questo, quindi basso e largo, di modo che l'amido non si stratifica ma rimane sempre bello amalgamato. Mettiamo il vino. E mettiamo la zucca. Come va? Sì, può usare anche il vegetale, signora, sì, sì. Sì, sì, assolutamente. Io qua il brodo di carne viene anche più buono, no? Un minuto ancora, Gio. Minutino proprio. Sì? C'è il pepe? Rizzi! Buono, col pepe. Lo so io. Dipende anche dai pezzettini che fate. Di solito una mezz'oretta la zucca è pronta. Allora, no, io di solito quello col pepe. La chiudo nella stagnola 180 gradi. Poi basta fare così col cucchiaio e viene via senza neanche pelarla. Quindi molto veloce, come tolgo solo i semi e basta. Comunque quello col pepe è il tuo, Cosa quello col pepe è il mio? Che il signore ha detto il pepe. È il tuo, non è il mio. Perché il mio è ancora in forno. No, ma l'hai messo nelle patate il pepe, Rizzi. Ah, è vero, è vero. È vero, è vero. Nelle patate ne ho messo un po'. Pensa a quello che ha sia nelle patate che nell'uovo. Che nella Royale. Sai com'è? Cominciamo a far cuocere. Cosa? No, è molto più facile dopo e si scarta anche meno, perché a volte la zucca non è proprio regolare, no? Quindi si fa... Poi io per zucca intendo sempre la zucca quella grigia, non quelle arancioni o quella lunga fatta a violino. La mantovana. La mantovana, da noi detta anche bartenga, perché il bartenga è il cappello, quindi il cappello del prete, quella grigia. Non la zucca di Halloween, per intenderci, quella arancione che a me non piace perché è sempre tanto acquosa, e siccome noi facciamo anche tanti tortelli con la zucca, a volte quest'anno hanno un po' del menga per la zucca perché è piovuto a oltranza. Però noi a volte abbiamo delle zucche che sono sode come, e la polpa che hanno come le castagne, da tanto che sono asciutte. Ma è proprio il terreno che si presta, infatti c'è la zucca mantovana IGP di Casteldidone, che è tra Cremona e Mantova, insomma, più sulla Mantova. Conferma? Conferma, perfetto. Assolutamente sì, la zucca allungata per me è sempre una punta di acido. Da noi ne danno da mangiare i maiali. È vero, Sì, sì, è vero. Cioè, i maiali la mangiano ma come alimento proprio, perché non la usiamo noi da cucinare quella, che si chiama la zucca violina, perché è proprio fatta come un violino. Né per i dolci né per il salato. La mettono o da bellezza o se no davvero la danno da mangiare ai suini, insomma.
Noi usiamo quelle invece, le grigie, o al limite l'americana, che è più piccolina e ha la buccia verde scuro variegata di giallo. Esatto, quella che Quella usiamo noi, sono le di due solito. zucche che noi utilizziamo per fare le minestre e i risotti. A Roma non c'è? È vero, perché anche a me a Roma, quando registriamo la trasmissione, chiedo sempre la zucca mantovana, dicono non si trova, non si trova, non si perché trova. non c'è più Paolo Marino, Non per c'è, quello. non c'è sta. Va alla Sircasa la Perché a Roma non c'è più Paolo Marino, ma tu non l'hai conosciuto, vero? Che è tornato nella sua Sicilia e lui aveva un negozio di ortofrutta, si chiamava I Siciliani e aveva della frutta e della verdura, ragazzi. Non c'è sta, non si trova. Zucca è zucca, no, zucca è zucca. È vero o no, Giovanna? Come va? Quanti mancano? Manca nessuno, vabbè. Laggiù in fondo, dai ragazzi, laggiù in fondo. C'è ancora però una mandata dentro. C'è una mandata, vabbè, poi faremo il bis, dai. Per il viaggio, va bene. Io direi di sì, guarda questi che ho messo tanto pepe come si sono gonfiati. Sì, adesso Hai perché c'era il capito? pepe. Hai capito che ho ragione? Rizzi. Dai retta a me che ho qualche anno più Vorrei di te. dire una cosa, ma Basta, non dire altro. voglio vedere se glielo mette anche là, per Non vedere se serve. gonfia di più. No, non è proprio così, non è proprio così. Vedi che sei Rizzi. troppo giovane per sapere certe cose. È meglio che te le spieghi in privato, magari te le dico, ti spiego come fare e via. Ah, beh, Allora, grazie zia. ecco. È piccante la marmellata? Ah sì? Noi Non abbiamo ti usato piace la il marmellata? peperoncino È troppo fresco, se piccola usate il ancora. secco è più piccante. Va bene, ok. Sì, sono d'accordo. Questi qui magari li diamo ai ragazzi là dietro, l'avuto sì. Perfetto. Dai, questi qua però li diamo lo stesso, dai, 3, ancora 4. Esatto. Allora perfetto, il tempo proprio di dare una pulita e poi 2 secondi è pronto anche il risotto. Allora, il risotto che noi serviremo con il montasio, quindi mi preparo già fuori il montasio grattugiato. Questo l'assaggio io, E il crumble di amaretti. Buonissimo. Hai assaggiato, Rizzi? Buona, la marmellata è davvero buona. Perfetto. È buonissima. Comunque questa marmellata io l'abbinerei anche a un formaggio, Sì, assolutamente. Stagionato, Franca? Stagionato, sì, sono d'accordo. Aspetta che mettiamo altri 3 piattini, ci sono altri 3 pezzetti, dai. Allora io mi metto qua un attimo e gli amaretti li vado a sbriciolare. Semplicemente così, sbriciolati. Sì, è proprio una marmellata, guarda, è buonissima, davvero. Beh, questo lo lasciamo qua, se non cade dentro. E per dopo. Poggio qui intanto, Bene. Perfetto. Aspetta che pulisco. Riassestiamo un attimo e io ho quasi pronto la prima pentola di risotto, Quindi sto sbriciolando semplicemente gli amaretti, perché poi sopra al risotto, prima di essere servito, diamo proprio una spizzicata di amaretti sbriciolati. Dimmi, signorina. Beh, perché tu sei ancora piccola. Vedrai che quando crescerai un pochino
Ti piacerà anche la salsa piccante, vero? Verissimo. Poi anche lì i gusti cambiano, Oh già. Rizzi, guarda, Dimmi. io sono pronto con la prima pentola. Ah sì, che è quella? Sì, che adesso vado a mantecare, quindi aggiungo. Sei sicuro che sia pronta? Ora che lo diamo via. Ma i primi... Cosa i primi? Chi l'ha per primo... questa è più indietro di questa? No, l'ho capito. Posso assaggiare? Prego. Grazie. Ma assaggialo quando l'ho finito, scusami, non adesso. Ah, non è pronto ancora. No, pensavo lo devo fosse... mantecare. Va bene. Quindi, Montasio. Una nocina di burro. E un po' di parmigiano. E un po' di parmigiano, una forma. Insomma, bisogna, no? Come direbbe Giovanna, quando c'è vo, c'è vo. Quando c'è vo, c'è vo, vero? Giusto? Giovanna? Perfetto. Io intanto colgo l'occasione anche per ringraziare, oltre allo stringer, anche la mitica Giovanna che è con noi da 3 anni. È vero, Meravigliosa. Che mi rimedia gli ingredienti, mi va a fare la spesa, mi prepara le cose. Allora, giù dal fuoco, facciamo questa operazione. Tenta Franca? Tenta. Nelle barchette io direi. Se allora, il risotto deve essere all'onda, così. Mi raccomando. Non mi fate i risotti con la cazzuola che rimangono lì. Rizzi, sei pronta per assaggiare? Sono prontissima, caro. Niente di. Tu sai che quando c'è da assaggiare, da fare da cavia, io ci sono. Aspetta, che... Cotta. Scotta? È al dente giusto. Ma to. È perfetto, direi. Meno male. È perfetto, è perfetto. Il tempo di sciogliere un attimino il burro e ci siamo. Mettiamo ancora un po' di... un goccio di brodo sopra. Senti, questo invece? Perché non hai frullato la zucca? Perché voglio che rimangano i pezzettini, perché se avessi avuto un'altra pentola, sai, quando lo mantechi bene si scioglie. Anche perché è già cotta, quindi. Perfetto. Sopra ogni piattino mettiamo proprio una spizzicata di polvere di amaretti. Voilà. Ok ragazzi, sopra ogni piattino di risotto ci mettete una cosa di amaretti, un po' di amaretti, visto che sarete voi a servire. E poi qua si comincerà a tagliare il bollito. E poi dopo cominciamo a tagliare il bollito. Mettiamo ancora un po' di brodo lì, sì. Aspetta, facciamo così. Di sì. Facciamo così. C'ho la gallina, No, la tengo ferma. Tanto taglio anche l'altro Montasio a pezzettini. Un cucchiaio grande ti serve? O un cucchiaio normale? Qua, guarda, eccolo qua. Uno di questi o quello lì? L'aquolina, vi sta venendo l'aquolina in bocca, mi pare, Beh, un pochino... Mamma mia, che buono, Che buono. No, non lo mangio tutto, non te lo voglio proprio rubare tutto, anche se lo farei. Un angolino. Noi abbiamo proprio dei buoni formaggi, voi avrete dei buoni salumi. È vero, è vero, è vero. È vero. Noi abbiamo più maiali e voi più vacche. Hai ragione, a 2 e a 4 zampe. Anche se recentemente quando sono venuta a Piacenza, ti ricordi che il telefono ti sono capitate in un posto pieno di vacche? Sì, è vero. E ce n'erano davvero tante lì, È vero, è vero, è vero. Beh, ma vacche e maiali vanno d'accordo. Era un agriturismo. Vero, Rizzi?
Beh, penso proprio di sì, e meno male. Ecco qua. Com'è qua? Ah, siamo quasi arrivati anche lì, Franca. Sì? Sì, sì. Il tempo proprio di 2 minuti, ecco, brava. Aggiungi ancora anche un paio di mestoli di brodo. Perfetto. Dai Rizzi che esce il sole, guarda, guarda che esce il sole. Hai visto? Aveva ragione allora il nostro fotografo ufficiale Massimo Paul. Fra 2 ore esce il sole, ha detto. Che miseria, il figlio segreto di Bernacca. Per chi Beh, nipote ormai, perché Bernacca sarebbe ultracentenario se ci fosse ancora. Sì? Era già vecchio allora? Sì. Il colonnello Bernacca? Il colonnello. Io me lo ricordo sempre vecchio, per cui voglio dire, anch'io la certa età. Se te lo ricordi vecchio te, allora da un pezzettino. Hai capito? Eccolo qua. Ci sei, Rizzi? Qui dentro? Mantechi con quello lì? Dagli una, sì, manteco con questo. Tanto è lo stesso, che però non è grattugiato ma si scioglie. Dagli un'assaggiata che secondo me ci siamo anche qua. Perfetto. Al dente giusto. Montasio. Ecco qua. Vuoi ancora un po' di brodino? Sì, grazie. Un'altra noccina di burro. Incorreggibile. Fa quella cremina. Poi guarda che pentola che ce n'è adesso. No, è vero, è vero. E parmigiano. Dai, qua, ancora un po'. Porca miseria, vabbè. È scappato un pochino, beh, sarà più saporito sotto caddico. Mamma mia. Ma sì, Rizzi. Crepi l'avarizia, ci picchia. Chi è che paga tanto? Chi è che paga? Il comune? Allora. No, pagano ancora loro poi alla fine. Quindi ne ho messo un bel po', siete contenti? Boh. Oh, là. È un investimento, È un investimento, allora questo, ha dato frutti, diciamo che ha dato frutti. Questo è già spento, sì. Sì, già spento tutto. Abbiamo una bella mantecata anche qua. Oh, ma che bel assaggio, è un assaggio ricco questo di risotto, eh? Sì, ce n'è tanto, ce n'è. Così non lasciamo indietro nessuno. Se vuoi un goccio di brodo te lo do, eh? Aspetta, Rizzi. Ops, Così. scusa. Passiamo di qua. E io comincio anche a tagliare il bollito. Però non so da voi, ma a casa mia si mangiano anche le croste. Prego. Si mangiano anche? Le croste. Questa qui nel poi riso non ha la si sciolgono le paraffina. croste, Rizzi. No, da quello questo non ha la colla. È buone. L'ho messo via perché sennò non ce n'è più. Ci avrei giurato. Non buttarle, eh? Mangi le croste? Sono buonissimo. L'hai lasciato così di formaggio, anche attaccato? Eh? Abbiamo appena detto crepi l'avarizia, però lo spreco. Mi passi la salsina per piacere, Rizzi? Allora, io comincio a tagliare anche questo, che così poi ce l'abbiamo. Prendo i piattini io, eh? Questa abbiamo la facciamo dei scaldare. piattini aperti? Questi e basta. Perfetto. Chi è che ha già assaggiato il risotto? Com'è? Tutto bene? Boh. Brava Franca. L'adoro, io l'adoro. Chi è quel ruffiano che ha detto così? Ah. Questo è proprio il pezzo che noi chiamiamo pernice, perché sai che i pezzi di carne poi cambi paese, cambiano nome, no? È vero. O
anche cappello del prete si chiama, Buono. che è quello che ha quel nervetto di grasso dentro che rimane ottimo per bolliti e brasati anche, perché anche il brasato fatto con questo è molto buono. Giovanna, se fai fatica cambia con questa, che ce n'è. Adesso aspettiamo un attimo che finiamo il giro col risotto. Perfetto. Ecco qua. Quindi mettiamo un pezzettino di bollito e poi la salsa sopra. Ha un profumo quel bollito qua, Rizzi? Lo senti? Sì. Lo sentite anche voi? È proprio un bel pezzo di carne, che poi quel strato, quella striscia di... È quello che la mantiene bella morbida. Caspita, non si butta mica via, Ma no, assolutamente. Poi c'è chi lo fa magari. Chi è quel delinquente? Io no. Ah, non lo so. Allora c'è una bimba qui con noi che ha detto: il mio papà è schizzinoso. Ah sì? Ah sì? Sì. Ha detto, sai? Ha detto, ma perché? Perché non gli piacciono le cose? No, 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 gli piacciono, però dice, ah, ma questo così no, e questo così no, e questo nemmeno. Secondo me a te Santa Lucia quest'anno non arriva. Ho quel presentino, non so se arriva anche qua Santa Lucia. Sì? Ah, come da me allora. Secondo me arriva il carbone, è vero? Chi è che deve ancora assaggiare il risotto? Ascolta, sono tanti questa ancora. carne qui tu dai, basta. Questo? Con la salsa? Nurdas? Sì. Ok. No, pensavo che tagliasse anche la gallina, il cotechino. Sì, tutto. Ma non lo mettiamo tutto in un... no, ah, perché non basta per tutti, quindi chi si ritroverà il boccone del prete anche. Lo vuoi te il boccone del prete? No, grazie. Quello te lo puoi mangiare tu. Scusatemi, non ho sentito. Il? Sì. No. No, nella pentola a pressione, per favore, il bollito. Io nella pentola a pressione ci cuocio i fagioli e basta. Sono sincero, perché il bollito mi piace schiumarlo, mi piace curarlo. Nella pentola a pressione per me è una forzatura. E quella forzatura qua poi si legge anche nelle fibre della carne, piuttosto che nella gallina, piuttosto che di altre cose. Capisco che i tempi magari vi aiuta col tempo, però a discapito del risultato finale. Anche. No. Tanto è lì. Si no, fa da anche solo. perché fa schiuma poi, no? Come si fa? Il brodo ancora più del bollito, perché mettendo tutto acqua fredda, tutte quelle impurità vanno tolte, va schiumato. Se lo fa nella pentola a pressione rimane tutto lì, alla fine si deposita e fa un fondo torbido, insomma che... No, io il brodo, anche perché per me, io parlo per me nel ristorante, ci vorrebbe una pentola a pressione da 90 litri, che è impensabile. Però noi lo facciamo ancora così, tanto va da solo, non è un problema. No, basta solo avere un pochino di tempo, quello sì. Però coperto e poi non è che deve... Il bollito no, deve bollire, deve proprio appena sobbollire. Deve pipare, insomma. Basta quello. Quindi non serve fuoco alto, se non all'inizio, per far bollire l'acqua, ecco. Poi per il resto lo abbassiamo subito. Allora, abbiamo le forchette per il bollito. Vengo a darti una mano, che così... Così chi ha già avuto il risotto può provare ad assaggiarsi il bollito. Infatti, mi metto di qua, guarda. Metto qua che così andiamo veloci. Non lo so. Voilà. Quanti siete? Contatevi. 2, 4, 6, 8, 10 per fila, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 100. Ah, sicuro, come l'oro, guarda. Ah, guarda. Le ho qua le barchettine, te le ho rubate io. Finiamo questo e poi dopo mettiamo il piatto.
Di qualcosa, la Rizzi sta preparando sta mettendo le forchette nel bollito. Volevo sapere, è possibile che magari, in quanti ragazzi siete oggi dello Stringer a distribuire? In 2, magari uno può distribuire i risotti e laddove il risotto è già passato può portare la carne, altrimenti si raffredda poi, insomma è un peccato perché non è la stessa cosa, ecco. No. Altrimenti vado io, Vai Rizzi, vai a fare il bagno di folla, Rizzi. Persegani. Lavora un po', Rizzi. Quello là si porta via adesso. Si metti la barchetta. Sì, stamattina per fortuna abbiamo tanti commensali. Dove è già passato il riso? Cioè già mangiato, in quel senso dico. In fondo. Sono convinta, guarda. Sono convinta. Passo di là io. Qua è già passato il risotto? No. Allora meglio. Buono? Meno male, dai. Sì, ci penso. Tu hai già mangiato il risotto? Sì. Chiedi allora. Prego. Benissimo. Adesso io non sono una che sa servire come voi ragazzi, però insomma dai, cerco di arrangiarmi. Vi piace l'amaretto sul risotto, sulla zucca? Già passato il riso qui? Allora posso darvi? È che sto andando a casaccio io. La signora di là ha già mangiato il riso? Perfetto. Grazie. Prego. Abbiamo i piattini adesso? Ecco, questo lo No, trovo. ci sono lì, guarda. E intanto io continuo con... Infatti dicevo, le avevo viste. Come siamo con i risotti? Saremo quasi arrivati, vero? Sì. Provo a fermarmi qui io, Gio. No, va là. Persi, vieni a tagliarmi la carne, Eccomi, per favore. Grazie. Sono qui. Chi è che ha già assaggiato la salsa di una volta? Buona? Mi fa piacere. Mi fa molto piacere che vi piaccia, insomma. Solo per te, E sono davvero tante, oggi. Perfetto. Sai Rizzi, una bella mica di pane qua dentro. Ah, mamma mia. Altro che... Se mi passi i piattini ti do una mano anche a... No, proprio da stenderli. Perfetto. vado con le mani? No, aspetta che prendo i piattini. Sì, ma puoi prendere anche quelle teglie, fai prima.
per portare in giro i piatti. Sporcato. Avremmo fatto venire a voglia anche i nostri amici a casa? Sì, c'è. Un risotto. Ecco, anche voi che ci seguite in streaming da casa o non so da dove, anche dall'ufficio, perché tante volte si è in ufficio, intanto vi stiamo tenendo compagnia. Spero abbiate preso nota delle nostre ricette perché qua le persone che hanno la possibilità oggi di assaggiare mi pare siano tutte piuttosto soddisfatte, per cui pare che valga proprio la pena insomma rifarle anche a casa queste ricette. Tutto ottimo, come dice Maila, e allora noi siamo contenti, andiamo sul sicuro. Ci stavamo incrociando. Esatto, impallando, Rizzi. Prendiamo ancora una pila di piattini. Sì, adesso te le prendo, guarda. Dov'è Simona? Eccola, ciao. È arrivata Simona Barbetti, buongiorno, facciamo un applauso alla nostra vera organizzatrice, perché insomma è quella che ci ha messo ore del giorno e della notte per far sì che tutto fosse pronto al momento della soprattutto partenza. Della notte. Aspetta che te ne metto ancora un po' lì. Ecco. Oh. Se vuoi, guarda, c'è anche questa, così non ti sporchi. Non ti attacchi. Perché... Il problema, l'acqua è... Ecco. È buonissima, è davvero buona, è profumata questa salsa ed è anche molto buona. Qualcuno assaggerà una roba, qualcuno l'altro. Rizzi, vuoi l'ala? Buona l'ala. Che galena magra. Lo so, ma di solito, guarda, le mie, quelle che faccio io non sono così. Ma certo. Che sono quelle del pollaio di mia mamma. Posso assaggiare questa? Certo. Guarda, con un po' di salsa. Ragazzi, come diciamo noi in Friuli, mangiamoli, vero? Spero. Sì, hai capito cosa significa, certo. Insomma, il senso. La signora sa bravura. Giovanna, assaggia anche tu. Dai, prenditi un pezzettino, assaggia. Morirò io. Non muori, no? Beh, ma se io dovessi morire dopo aver mangiato questa roba qua, morirei contenta, eh? No, solo perché sono intollerante al pomodoro. Ah, ho capito. Ma è buonissimo comunque. Madonna, che spettacolo. Mi pare insomma che siano tutti piuttosto soddisfatti, tutti contenti di questo assaggio. Però c'è qualcuno che magari può avere anche dare una critica negativa, perché certo. non si offende per Segani, ma certo. Anzi, se è costruttiva, ben venga. Che i gusti siano quelli di tutti. Appunto. Perché non c'è per tutti. Vabbè, ma ce n'è là. La carota. Ma ascolta, no, c'è il cotechino anche. Volevo sapere una cosa, con la pelle. Con la pelle, con la pelle la gallina, va bene. Perché te non la servi con la pelle? Beh, io spesso, per fare il brodo sì, per No, fare il ma io brodo proprio uso così, la pelle, così. altrimenti io con la pelle ci faccio i frissi. I ciccioli. No, io Ah beh, ma così. qui con la forchetta fa ben poco, e qua ci vuole la ci vuole... Ci metteranno le manine.
piacere. Vero? Esatto, questa è proprio una salsa, come ci dice Giovanna, così buona da inzupparci il pane. Sì, pensa, col pane caldo ancora, appena uscito dal forno. Spettacolare, buonissima. La rifarò. Brava. Poi fammi sapere come ti è venuta. Ok. E se tuo marito l'ha mangiata. Se non lo uccido. Ieri ha mangiato perfino il radicchio. È vero che non mangia mai radicchio tuo marito, eh? Siamo riusciti a farglielo anche mangiare ieri. Ha detto anche che era buono, è stato il primo a dirlo, è vero? Rimasta sconvolta. Come siamo qua con il bollito? Quanti l'hanno... a quanti manca? Non tantissimi, non tantissimi, dai. Ce la possiamo fare a farlo assaggiare, no? Sì, sì che ce la facciamo. Grazie, prof. Comunque Rizzi, sei ben dei cotechini magri. È magro secondo te? Ma insomma, neanche tanto. Da noi così è il salame da pentola, per quello che io l'ho messo ho lì. capito, va bene. E poi da noi si chiama musette perché usano la carne del muso, no? No, da noi si trita tutto. Poi anche pancetta, esatto. cotica. Questo è quanto? Fammelo sentire però. Questo è molto cotto, eh? Però è buono. Io non lo cuocio così tanto. Invece noi no, è salame buono, in pentola, sì. lo cuociamo così. Grazie ragazzi, siete indispensabili. Guarda, Bravissimi, davvero. Verissimo, verissimo. veramente bravi. Il primo anno l'ho fatto sola, ti ricordi? Madonna, se mi ricordo. Avevamo gli assaggi. Un'esperienza unica. Non erano previsti, vero? Non erano previsti gli assaggi. Stiamo commentando il fatto che i ragazzi che ci stanno dando una mano dello Stringer con il professore Germani sono davvero bravissimi e ci stanno dando una grande mano. Anche l'anno scorso c'erano. Sì. L'anno prima invece non c'erano e ha fatto tutto Giovanna da sola, stava impazzendo perché eravate così tanti, perché non erano previsti gli assaggi il primo anno che siamo venuti, si pensava solo di fare uno show cooking e basta. Poi però ho visto tanta gente, ho detto perché non glielo facciamo assaggiare e Giovanna ha fatto tutto da sola, è diventata matta. Poi per fortuna insomma l'anno dopo è arrivato il professor Germani con i suoi ragazzi, ci ha davvero dato una grande mano e in effetti eccoli qua di nuovo. Nessuno che ha una critica che non gli piace? Non ci credo. Non ci credo. Neanche la curva sud di qua? A voi non piace? Oh, meno male. Copriva il bollito? Il bollito. Infatti era per il bollito avanzato. Ho fatto la premessa io all'inizio, no? Ho passato in forno, perfetto. No, ma è vero, comunque. Poi Perché magari poi... io ne ho messo tanto, perché a me piace la salsa, ne ho messa tanta, forse ne ho messa un po' troppa, non lo so. Sì. Guarda, qui la metto in parte, così magari... Sì. No, ce n'è. Scusami, ma non sento perché la Rizzi fa un casino che la metà basta. Ah, scusa. Sì. Allora, metterla nell'olio e non usare il fuoco molto alto. Fuoco basso, si scioglie da sola praticamente l'acciuga. Basta solo mescolarla, non serve tritarla, non serve far nulla. Hai ragione. Probabilmente c'era il fuoco troppo alto e friggeva nell'olio. Se frigge non riesci più a stemperarla. Se tieni il fuoco basso, appena riesci tranquillamente a scioglierla. Infatti hai visto che qua si è sciolta con niente. Però il fuoco basso all'inizio. Allora, all'inizio io metto l'olio. Ripetiamo la domanda perché chi è in streaming non ha Per sentito. il risotto mi è stato chiesto all'inizio con la cipolla, è meglio l'olio o è meglio il burro? Allora, io preferisco l'olio, perché poi il burro lo vado a mettere a crudo alla fine e di olio ne metto poco rispetto alla cipolla che c'è e al riso che ho messo, solo per farla soffriggere un attimo. Potresti tranquillamente usare anche il burro senza nessun problema, assolutamente senza nessun problema. L'unico problema che c'è è che il burro, non essendo un grasso puro, ha anche il siero dentro
Quindi quando tu vai a mantecare il riso come sente la parte dell'acqua, comincia subito a cedere amido e a non attostare bene. Sì, invece la tostatura con l'olio diciamo che lo rende più croccante, più vetroso. Poi dopo il burro ne metti anche un... ma è buono anche questo, Questo è il mio punto di vista a gusto mio, però potete fare il soffritto assolutamente da subito col burro. È uguale. È uguale. La cipolla se ha sapore ce l'ha sia nell'olio che nel burro, se non ne ha non ne ha da nessuna parte. Ma no, è uguale. Dica signora. Ce n'è per tutti? Sì. È uguale all'olio. La signora mi ha chiesto facendolo col burro chiarificato. È uguale all'olio. In questo caso sì. No, aspetta, però noi possiamo tirare fuori ancora qualcosa da qui. Non mettere il burro, metterlo a crudo. Mi piace di più. No. Altre domande? No. Nulla? Ecco. Non siamo riusciti ad accontentare tutti. Mancano 3-4 porzioni e non ce la facciamo. Venite pomeriggio. Saranno i primi a essere serviti oggi pomeriggio. Gli facciamo il timbrino come in discoteca. Ciao. Sì. Le barchette dove si possono trovare sono barchette in foglia di bambù e si possono trovare anche in quegli negozi che hanno i pizzi per le torte, le scatole, lì si trovano tranquillamente. Sono gli ecopiatti. Ci sono anche le forchette in foglia di mais pressato, che sono tutte ecologiche. Anche i piatti che abbiamo usato, non tutti perché poi siamo rimasti senza, sono di amido di mais, così diamo un occhio anche, insomma, una mano anche all'ambiente, visto che sembra carta, ma in realtà è mais. E quindi si possono buttare nell'umido. La marmellata, mi chiede la signora, quando l'ho fatta la posso mettere nel congelatore? Sì, però non è necessario. È meglio se la conserva, tanto dura questa, perché comunque aceto, zucchero, pomodoro si conserva tranquillamente. L'importante è sterilizzare bene il vasetto. Se la invasate è ancora tiepida, non è calda, fate bollire un attimo il vaso e lo sterilizzate. 2 anni sulla mensola vi dura. Questa salsa, aspetta, poi ripeti anche la domanda per favore, Daniele. Quella marmellata, oltre al... Ma lei dice la marmellata di pomodoro, ecco, oltre al tortino e ai formaggi, cosa si può abbinare? Anche al bollito. Anche al bollito, io ce la metto bollito sicuramente. Bene. O anche alle uova fatte in maniera particolare, non so, un uovo col bacon ce lo può mettere sopra, oppure anche semplicemente così su una fetta di pane tostato, da accompagnamento magari a qualcos'altro. Oppure anche sul gorgonzola. E sul taleggio? Provare sul taleggio. Anche sul taleggio, comunque formaggi in generale. Mamma mia. Allora grazie a tutti, vi aspettiamo. Grazie anche a chi ci ha seguito in streaming. Ci possiamo rivedere nel pomeriggio con tutti, sia chi ci segue in streaming, sia chi verrà qui appunto alla Corte del Gusto Friuli Doc 2014, qui a Palazzo Morpurgo, nei giardini naturalmente, per un altro show cooking di Daniele Persegani. Grazie a tutti, grazie Franca. A tutti. Ciao.